Viveva l'alfabeto libero, casto, lieto, nel cuor della natura. Persino l'S impura era senza peccato. Dal mare al colle, al prato rotolavan festanti vocali e consonanti. L'M inseguiva l'L con le tre gambe snelle. E l'O, che era grassotto, senza essere di Giotto, burlava tutto il dì la magrezza dell'I. Le lettere parlavano coi fiori e con gli uccelli. E per gioco imparavano il canto dei ruscelli. L'R ruvida e strana, se la godeva un mondo ad imitar la rana. Gra, gra, s'udiva in fondo al fosso, e dalle rose rispondeva un ci, ci. Non era il colibrì, erano due ci festose che ingannavano il coro misterioso dei grilli e i convegni tranquilli delle farfalle d'oro. L'alfabeto viveva di letizie leggere, forse nulla sapeva. Ma sapeva godere. Un aprile, sul finire del giorno, ecco apparire l'uomo, quel galantuomo dell'uomo primordiale. Ancora non parlava, gesticolava solo, ma più d'ogni animale, compreso l'usignolo, possedeva il segreto canoro e musicale di incantar l'alfabeto. Il povero alfabeto ci cadde ingenuamente e in un meriggio ardente, dall'A fino alla Z, vocali e consonanti s'accodarono festanti all'uomo analfabeta, che pareva dicesse con misteriosi segni: Seguitemi nei regni delle belle promesse. Fu così che le lettere dall'anima soave, senza troppo riflettere, divennero le schiave dell'uomo, che le cinse di ceppi e le costrinse a dire tante cose ipocrite e noiose. Adesso l'alfabeto, che era il fiore più lieto di tutta la natura, è solo un'impostura. È una maschera buffa, un guardaroba strano, che riveste la truffa d'ogni pensiero umano. Tu dici, e tu che scopri quest'inganno segreto, scrivendo non adopri anche tu l'alfabeto? Ed io rispondo, è vero, amico mio, per essere sincero, sono bugiardo anch'io.